Santa Maria, Vergine della notte, noi ti imploriamo di starci vicino quando incombe il dolore e irrompe la prova e sibila il vento della disperazione e sovrastano sulla nostra esistenza il cielo nero degli affanni o il freddo delle delusioni o l'ala severa della morte liberaci dai brividi delle tenebre nell'ora del nostro calvario tu che hai sperimentato l'eclisse del sole stendi il tuo manto su di noi sicché fasciati dal tuo respiro ci sia più sopportabile la lunga attesa della libertà alleggerisci con carezze di madre la sofferenza dei malati riempi di presenze amiche e discrete il tempo amaro di chi è solo spegni i focolai di nostalgia nel cuore dei naviganti e offri loro la spalla perché vi poggino il capo preserva da ogni male i nostri cari che faticano in terre lontane e confort col baleno strugente degli occhi chi ha perso la fiducia nella vita ripeti ancora oggi la canzone del magnificat e annuncia stralipamenti di giustizia a tutti gli oppressi della terra non ci lasciare soli nella notte a salmodiare le nostre paure anzi se nei momenti dell'oscurità ti metterai vicino a noi e ci sussurrerai che anche tu vergine dell'avvento stai aspettando la luce le sorgenti del pianto si disseccheranno sul nostro volto e sveglieremo insieme l'aurora così sia grazie grazie grazie